Aspetta, non puoi dimenticare così le tue promesse. Io non ti ho fatto nessuna promessa. E i tuoi baci? In scena, quando le commedie lo sigevano. I tuoi non erano baci finti. Mi investivo della parte. Io ti voglio bene. Sarà, ma io non potrei mai sposare un attore. E non sei attrice anche tu. Purtroppo. Ma che significa? Che fra noi il matrimonio è un modo di dire. Siete sola qui? No, c'è anche mio padre. Perché? Perché mi pare che non mi dobbiate divertire molto qui. Non andate mai a Villa Paradiso? Oh, non sono abbastanza elegante io. E poi ho sempre da fare, passano tante macchine. E vostro padre? Ma quante cose volete sapere? No, io non voglio sapere niente. Soltanto mi dispiace che non andiate mai a ballare, ecco tutto. Oh, come siete complimentosi voi altri argentini. E come non lo si può essere con una bella panciulla come voi. Grazie. Fernando, bisogna trovare il mezzo di fermarci ancora un poco qui. Paco! Eh? Confia anche la ruota di scorta. Va bene, ho capito. Date qua, date qua, faccio io. Bisogna essere anche un poco cavalieri con le donne, no? Uff, ci avete pensato un po' tardi però. Meglio tardi che mai. Eh, già. Time are. E secondo me è un po' tardi? So, favore. Grazie a tutti.